Questa terra è un miracolo, è un miracolo il nostro sole che non smette mai di riscaldarci da sempre, è un miracolo il nostro mare a cui dobbiamo tutto, forte, impetuoso, ma anche dolce e generoso, proprio come la nostra gente, che non perde mai il sorriso e che combatte ogni giorno nonostante tutto, gente abituata a lottare per conquistare ogni cosa, ogni istante di serenità, ogni centimetro di terra strappato alla montagna. Negli ultimi decenni abbiamo ospitato milioni di persone e tante ne ospiteremo ancora, quando tutto questo sarà finalmente finito, perché i miracoli avvengono davvero. Il miracolo del mare sarà sempre qui, oltre la collina. E come disse un grande artista, il mare non sta fermo mai.